Buonasera, buonasera, benvenuti ai nostri ospiti, buonasera a tutti gli amici di Io Compro Siciliano. Oggi parliamo di un tema importantissimo, parliamo di un tema che in questo momento io amo definire caldo. Oggi parliamo del decreto rilancio. Decreto rilancio, naturalmente per poterlo comprendere ci siamo affidati a due professionisti che sono la dottoressa Teresa Vegna e il dottor Marco Magnese. Diamo il benvenuto ai nostri ospiti. Buonasera. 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 Buonasera a tutti. Mi sentite? Sì, Marco? mi sentite? Sì. Marco ci sente? Sì. Sì. Buonasera, benvenuto Marco. Benvenuto. Allora, i temi di oggi sono le principali misure previste dal decreto rilancio. Parleremo delle misure previste a sostegno del lavoro, la dottoressa Vegna ci parlerà di questo argomento, e il dottor Magnesi invece indennità e contributi e misure fiscali. Quindi oggi parleremo appunto di quello che si può fare per poter affrontare al meglio questa ripartenza. Dottoressa Vegna, a lei la parola. Sì, grazie. Buonasera a tutti. Allora, iniziamo col dire che il decreto rilancio pubblicato il 19 maggio, quindi di recentissima pubblicazione, contiene importanti misure a sostegno del lavoro. Ricordiamo che gli imprenditori in questi mesi di piena emergenza si sono dovuti preoccupare, oltre che della riduzione, se non addirittura azzeramento dell'operatività aziendale e conseguentemente della riduzione o azzeramento del fatturato, anche delle problematiche inerenti ai dipendenti. Infatti tutte le polemiche, le problematiche che ci sono state in merito alla cassa integrazione, che prima non veniva autorizzata e che poi non veniva pagata, uso diciamo il verbo al passato, ma in realtà è un problema contingente. Ad oggi il 30% dei dipendenti purtroppo non hanno ricevuto l'ammortizzatore sociale per il mese di marzo. Quindi diciamo questo peso ha aggravato il peso emotivo dei datori di lavoro, che si sono dovuti appunto preoccupare anche dei propri dipendenti. E adesso questo tanto atteso decreto in realtà arriva subito dopo la data del 18 maggio, che rappresenta il termine della chiusura totale. 18 maggio molte imprese si sono riattivate, alcune in realtà hanno scelto di non riaprire, magari in via cautelativa, aspettando un po' più di certezze anche dal punto di vista della sanificazione. Ieri ho visto un interessantissimo intervento su questo tema. Ancora ci sono appunto tanti aspetti da chiarire. E sicuramente è innegabile che in una prima fase le aziende non avranno bisogno del 100% della forza lavoro. Quindi era importante comprendere quali misure ad ulteriore sostegno erano previste in questo decreto nuovo. Devo dirvi che ci si aspettava la proroga della cassa integrazione e questa c'è stata. Parlo di cassa integrazione, ma in realtà le misure sono almeno tre, in realtà sono di più, ma per non complicarci troppo, diciamo, il panorama complesso di questi ammortizzatori, vi dico che c'è la cassa integrazione, il fondo di solidarietà e la cassa integrazione in deroga, a seconda del settore dell'azienda. In pratica, la prima novità è che se il decreto Cura Italia di marzo prevedeva un periodo massimo di 9 settimane di cassa integrazione decorrenti dal 23 febbraio, oggi è possibile estendere questo periodo per ulteriori 5 settimane, a condizione che le precedenti 9 siano state interamente frutte, e di altre 4 settimane però nel periodo tra settembre e ottobre. Devo dirvi che ho riflettuto su questa, diciamo, spezzettamento della misura. Perché prevedere 5 settimane più 4 e non 9? Secondo me la volontà del legislatore era anche quella di in qualche modo dare un po' di uno slancio alle imprese, in qualche modo comunicando provate a riavviarvi assieme ad altre misure. Sarà possibile comunque utilizzare
qualche modo una forza aziendale ridotta. Facciamo un esempio. Moltissime aziende hanno chiuso per esempio il 9 marzo. Il 9 marzo fu un lunedì, dopo qualche giorno il presidente Conte annunciò la chiusura totale, quindi dal 9 marzo, se l'inizio della cassa integrazione decorre da quella data, le 9 settimane in realtà sono già terminate. Sono terminate l'11 maggio. E quindi fino al 19 maggio gli imprenditori avevano la massima incertezza su cosa comunicare ai propri dipendenti. E adesso possono essere in qualche modo rassicurati perché sicuramente possono essere coperti per altre 5 settimane. Quindi, nel caso che stiamo prendendo in esame, sicuramente fino al 15 giugno. E fino al 15 giugno può essere prevista o una riduzione delle ore lavorative oppure una sospensione totale. E poi altre 4 settimane tra settembre e ottobre. Devo dirvi che un'ulteriore sorpresa rassicurante è data dal fatto che il legislatore ha previsto che per i datori di lavoro maggiormente colpiti dall'emergenza epidemiologica, ossia turismo, fiere e congressi, parchi di divertimento, spettacolo dal vivo e sale cinematografiche, le settimane possono essere continuative. Quindi le 14 settimane possono essere utilizzate in maniera consecutiva. Questa proroga e il meccanismo che vi ho presentato in realtà si estende anche alla cassa integrazione in deroga. Proprio la cassa integrazione in deroga diciamo che è stata un po' più oggetto di polemiche perché la procedura era molto complessa, è stato possibile trasmettere le istanze soltanto a partire dal 7 aprile per la Regione Sicilia. Io che ho lavorato in trincea mi sono resa conto in prima persona delle ansie dei clienti che fino al 7 aprile, dopo praticamente un mese dalla chiusura, non sapevano cosa comunicare ai propri dipendenti. Esatto. E quindi anche per la cassa integrazione bisognerà vedere con quali modalità, perché ancora l'INPS non si è espressa, sarà sicuramente necessario inviare un'altra istanza, però ci sono delle novità, anche quelle incoraggianti. Cioè i termini certi. Nel precedente decreto non si parlava assolutamente di tempi. Si inviava l'istanza, l'INPS lavorava la stessa con i propri tempi e poi i lavoratori avrebbero ricevuto il pagamento chissà quando. Purtroppo questo è successo e vi ripeto, molti lavoratori ancora non hanno ricevuto un euro. Posto che noi, consulenti, abbiamo fatto tutto per metterli nelle condizioni di riceverli. Adesso invece leggo che il datore di lavoro, quindi ovviamente tramite i consulenti, devono inviare tutti i dati necessari per il pagamento entro il 20 di ogni mensilità successiva al periodo di integrazione salariale. Quindi qui si comunica finalmente, hai un termine, entro il 20, e questo si colloca ovviamente in un obiettivo più ampio di pagamenti più certi. Anche qui è sicuro che si dovrà trasmettere un'altra istanza all'INPS, è quello che un po' può preoccuparci, ma bisognerà rispondere con una maggiore tempestività nell'inoltro delle istanze. Sarà necessario per l'INPS verificare il rispetto dei limiti di spesa. Ovviamente le risorse sono limitate, quindi non si può pensare di avere la certezza di ottenere l'autorizzazione della cassa integrazione, sia essa cassa integrazione in deroga, sia essa cassa integrazione ordinaria o FIS. Quindi bisognerà in realtà superare questo controllo. Un altro termine importante è che la domanda potrà essere trasmessa a decorsi 30 giorni dall'entrata in vigore del decreto, quindi in realtà si parla di una data che si approssima al 18 giugno. Quindi anche questo, oggi proprio i miei clienti mi dicevano: ma da quando possiamo trasmettere l'istanza? Ancora è presto. Purtroppo la risposta che dobbiamo dare è ancora è presto. Un aspetto importantissimo è che finalmente l'INPS ha l'obbligo di autorizzare le domande e disporre un'anticipazione per la prima volta entro 15 giorni dal ricevimento della domanda. Quindi si trasmette la domanda, entro 15 giorni l'INPS deve autorizzare e soprattutto anticipare il 40% delle ore autorizzate.
quindi a prescindere dall'utilizzo o meno delle stesse, perché si sa benissimo che la cassa integrazione io comunico il numero massimo di ore, ma poi potrei utilizzarne anche un numero inferiore. Ma in questi casi il legislatore è stato particolarmente benevolo, perché dice ok, io ti anticipo il 40%, poi a consuntivo mi comunicherai quanto effettivamente ne avrai utilizzato. Questo mi sembra abbastanza importante come provvedimento. Terminato questo tema della cassa integrazione, è importante anche parlare di altri aspetti, cioè le famiglie si sono ritrovate, soprattutto le famiglie e i lavoratori dipendenti, a dover gestire da un lato l'attività lavorativa magari in smart working oppure diciamo in presenza fisica presso le aziende e la gestione dei figli. La gestione dei figli che magari impegnati con la didattica a distanza avevano bisogno di un genitore presente. In questo caso viene previsto un congedo per i dipendenti per i figli di età inferiore, diciamo, o uguale a 12 anni e la possibilità di usufruire di un congedo di 30 giorni, indennizzato al 50%, quindi si perde qualcosa ma si ha la possibilità di seguire i propri figli. Esatto. Invece è possibile per i genitori con figli minori di 16 anni utilizzare un congedo che non prevede la corresponsione di alcune indennità, quindi sarà a zero retribuzione, ma con la possibilità di conservare il posto di lavoro. Quindi a condizione ovviamente che non vi sia un altro genitore che beneficia di strumenti di sostegno al reddito e che quindi per esempio è in cassa integrazione e quindi potrebbe badare lui al figlio, oppure che non vi sia un altro genitore che non lavora. Quindi effettivamente deve esserci una difficoltà reale. Un'altra misura, sempre a sostegno del lavoro, perché indirettamente il legislatore sta aiutando i dipendenti, ma aiuta anche le imprese, è il bonus babysitting, che da 600 euro passa a 1200 euro. E un'ulteriore novità è che il bonus può essere erogato in alternativa anche per iscrivere i figli ai centri estivi, ai servizi integrativi per l'infanzia, ai servizi socioeducativi territoriali, eccetera. Quindi non soltanto il babysitting, diciamo, in casa, o anche la possibilità di finalmente far svagare un po' questi bambini che in questi mesi sono stati veramente isolati. Un'altra novità è questa, diciamo, dobbiamo guardarla un po' con un occhio, dobbiamo guardare bene il significato di questo. Cioè il decreto rilancio ha previsto il divieto di licenziare i propri dipendenti. Cioè nel Cura Italia veniva previsto per 60 giorni, adesso il divieto opera fino al mese di agosto. Quindi l'impresa che magari ha terminato la cassa integrazione e che però non ha ancora bisogno di tutta la forza aziendale, purtroppo o per fortuna non può licenziare i propri dipendenti. Anche su questo ho riflettuto, però voglio dirvi che ho trovato un articolo, l'articolo 60, che in realtà ci aiuta, perché ci comunica, ok, vige il divieto di licenziamento, lo Stato ha fatto quello che poteva con la cassa integrazione, ma le regioni, le province autonome, gli enti territoriali e le camere di commercio possono adottare altre misure di aiuto nei confronti di quei lavoratori che in realtà avrebbero dovuto essere licenziati. In questo caso sarà previsto, diciamo, una sorta di contributo alle imprese dell'80% del costo del lavoro, si parla di appunto dei costi salariali, quindi non l'80% della retribuzione, ma l'80% del costo, che potrà essere destinata alle imprese per aiutarle ad evitare questo licenziamento. Come si può però utilizzare? Intanto sarà necessario l'attivazione da parte delle regioni, delle province, degli enti territoriali, quindi i tempi non saranno sicuramente certi, non saranno brevi, però è comunque una misura che potrà essere attivata. La condizione necessaria è che questi lavoratori vengano effettivamente utilizzati in azienda, quindi che prestino effettivamente l'attività lavorativa in azienda. Un'altra misura
è il diritto al lavoro agile, cioè lo smart working, che in pratica è diventato quasi un obbligo per tutte quelle attività lavorative che possono essere svolte da casa, anche con mezzi informatici a disposizione del dipendente stesso, che può essere attivato nei confronti di genitori dipendenti con almeno un figlio minore di 14 anni. In questo caso vi è proprio un diritto. Questo è fondamentale. Finora era praticamente una possibilità. Adesso loro hanno il diritto a svolgere la prestazione lavorativa in modalità smart working fino alla cessazione dell'emergenza epidemiologica. L'ultima misura prevista, diciamo, a supporto del lavoro riguarda una categoria che finora era esclusa da tutte le misure, cioè quella relativa a colf e badanti. Diciamo che molti datori di lavoro di colf e badanti si sono ritrovati in questo periodo di emergenza a retribuire comunque, anche in assenza di prestazione lavorativa, i collaboratori domestici, proprio perché ci siamo in qualche modo sostituiti al governo, abbiamo detto come faranno da soli, senza, diciamo, risorse. E finalmente in questo decreto si parla di un'indennità che spetta a questi lavoratori nel caso in cui abbiano uno o più contratti di lavoro per una durata non complessiva superiore a 10 ore settimanali. In questo caso è previsto un'indennità per i mesi di aprile e di maggio, quindi marzo comunque resta escluso, un'indennità di 500 euro per ciascun mese, quindi se il lavoratore si attiverà presso un patronato, effettuerà la domanda e potrà ottenere 1.000 euro. Questo credo sia un ottimo intervento a sostegno di questa categoria così delicata, che era rimasta fuori da qualsiasi misura, perché la cassa integrazione non era attivabile, non era prevista alcuna indennità e purtroppo molti datori di lavoro, vi ripeto, si sono dovuti sostituire al governo. Ok. Marco, penso che tu adesso possa... Sì. Perdonatemi signori che faccio un resoconto per gli amici che si sono appena collegati, un piccolo resoconto. Allora, oggi stiamo parlando, siamo all'aperitivo social, abbiamo qui due professionisti che sono la dottoressa Vegna e il dottor Magnesia. Stiamo parlando di un tema caldissimo che sono le principali misure previste dal decreto rilancio. È importantissimo farsi interpretare certi testi così complessi e così tecnici da persone che sono in grado di farlo, perché altrimenti non ne veniamo a capo assolutamente. A noi, siccome piace circondarci di professionisti e di persone che ci mettono tutta la passione del mondo nel fare quello che fanno, oggi abbiamo ospiti loro. Abbiamo anticipato qualche giorno fa a Io Compro Siciliano Live da Catusca, la dottoressa Vegna e il dottor Magnese sono venuti e hanno anticipato il tema di oggi, perché è appunto importantissimo saper riconoscere tutte quelle che sono le direttive da seguire. Naturalmente la legge non ammette ignoranza, quindi bisogna assolutamente informarsi. Per informarsi ci facciamo aiutare dai professionisti e oggi abbiamo questi due grandissimi professionisti disponibilissimi per noi tutti a mettere a disposizione tutta la loro passione per spiegarci cosa c'è scritto in questo decreto. Dottor Magnesi, a lei la parola. Grazie Francesco. Mi permetti di condividere le slide gentilmente? Assolutamente sì. Grazie. Allora. Perfetto. Allora, okay. Buonasera a tutti innanzitutto. Grazie per la presentazione, Francesco. È un piacere essere qui con voi. Continuiamo appunto quello che abbiamo iniziato come intervento mercoledì scorso, dove siamo riusciti appena ad accennare qualcosa di queste novità del DL rilancio. Diciamo subito qual è il nostro obiettivo di oggi. Il nostro obiettivo è quello di illustrare a chi ci sta ascoltando quali sono le opportunità di questo DL rilancio. Chi di voi ha provato magari ad approcciarsi a questo documento si sarà accorto che presenta un certo grado di complessità, perché ci sono oltre 200 articoli, ciascuno dei quali rimanda a DL precedenti, ad altre norme collegate. Quindi per me è stato complicato approcciare il documento, quindi capisco che per chi non è
abituato a leggere certi tipi di documenti possa avere certe perplessità e difficoltà. E allora noi oggi, visti anche i tempi e le nostre disponibilità, cerchiamo di dare degli input. Quindi concentriamoci su quelle che sono le misure che certamente sono più succulente, possono essere più interessanti per tutti coloro che ci stanno ascoltando. E quindi, come vedete anche in questa slide di presentazione, le principali misure sulle quali ci focalizziamo questa sera sono le misure di sostegno al reddito, quindi parliamo di indennità, di contributi, e adesso entreremo un po' nel merito, e le altre misure di natura fiscale, non sarò pesante, promesso, ed alcune proroghe che sono contenute in questo DL rilancio, che tornano sempre utili perché più tardi paghiamo, meglio è. E allora, ecco qua rivediamo gli argomenti, le misure di sostegno, indennità e contributi, e poi misure fiscali e proroghe. Come vi dicevo, le misure sono davvero diverse, tante, quindi bisogna certamente poi approfondire ulteriormente ogni singolo articolo e capire quello che è più vicino alla nostra realtà aziendale. Io, per cercare di renderlo più comprensibile a tutti, partendo proprio dalle misure di sostegno, ho diviso i contributi per categorie di soggetti, quindi sicuramente tra gli ascoltatori ci saranno tantissimi iscritti alla gestione artigiani e commercianti. E allora in questo momento io parlo con loro. Allora, questi soggetti nel DL Cura Italia sappiamo già che per il mese di marzo avevano diritto a una indennità di 600 euro che veniva appunto erogata dall'INPS. Che succede adesso con il DL rilancio? Allora, innanzitutto il DL rilancio rinnova il contributo, quindi c'è un'altra indennità di ulteriori 600 euro per il mese di aprile 2020, sempre erogato dall'INPS. Come viene erogato? Ecco, su questo c'è un piccolo punto interrogativo, non è ancora certo e matematico al 100%, però voci di corridoio, possiamo dire, dicono appunto che l'erogazione avverrà in maniera automatica per tutti quei soggetti che hanno già presentato l'istanza per il mese di marzo, quindi ragionevolmente chi ha già presentato l'istanza per marzo ed è stata accettata quell'istanza, per aprile si vedrà riconosciuto un ulteriore contributo di 300 euro. E a maggio invece che succede? Ecco, qui le carte in tavola cambiano tantissimo, perché per questi soggetti, artigiani e commercianti, e quindi mi sto rivolgendo per esempio a bar, ristoranti, negozianti di tantissime categorie, e chi più ne ha più ne metta, a maggio cambia. Qui abbiamo un contributo cosiddetto a fondo perduto, ovvero l'articolo 25 del DL rilancio. Su questo contributo a fondo perduto si è fatto veramente un grande parlare in queste settimane, perché non si capiva bene chi fosse ricompreso, chi ne fosse escluso, a quali condizioni, e oggettivamente riconosco che non è di immediata comprensione, però cerchiamo appunto di semplificarlo, quello che è il nostro lavoro, insomma. Allora, intanto a chi spetta? Bene, sicuramente spetta a soggetti che nel 2019 hanno avuto ricavi per un importo inferiore a 5 milioni di euro. Quindi questa è una prima condizione sicuramente. Inoltre, chi non può avere questo beneficio, quelli che hanno già altri contributi, quindi parliamo per esempio degli iscritti alla gestione separata, piuttosto che dei soggetti iscritti alle casse private come avvocati, ingegneri, eccetera. Finisce qua? No, perché ci sono altre condizioni. E allora qui, sempre con la slide, cerchiamo di aiutarci. Un'altra condizione è andare a verificare l'andamento dei ricavi nel mese di aprile 2020 e il confronto con il mese di aprile del 2019. In particolare, se i ricavi del mese di aprile 2020 sono inferiori ai 2/3 dei ricavi di aprile 2019, allora in questo caso spetta il contributo a fondo perduto. Allora, cerchiamo però di fare un rapido esempio con qualche numero, così magari teniamo viva l'attenzione. Allora, ipotizziamo un soggetto che nel 2019, mese di aprile, ricordiamo, ha avuto un fatturato di 30.000 euro.
Supponiamo che lo stesso soggetto, a seguito di questo lockdown, ad aprile del 2020 invece ha avuto 10.000 euro di fatturato, quindi c'è una notevole riduzione. Ma questa riduzione sarà sufficiente a determinare la spettanza del contributo? Dobbiamo fare una serie di step. Step numero 1, il soggetto ha avuto ricavi inferiori a 5 milioni di euro? Nel nostro esempio ipotizziamo che 30.000 euro sia fisso per ogni mese, lo so che è un'ipotesi forte, ma facciamo finta che sia così. Quindi potremmo immaginare che questo soggetto abbia 360.000 euro di ricavi nel 2019. Quindi la prima condizione è rispettata perché è inferiore evidentemente a 5 milioni di euro. Seconda condizione, la riduzione di fatturato. Bene, come vedete nella slide, ok, ossia 10.000 euro, il fatturato di aprile 2020, è inferiore ai 2/3 del fatturato di aprile di 2019, perché i 2/3 di 30.000 euro è 20.000 euro, 10.000 euro è inferiore di 20.000 euro e quindi spetta il contributo. Ma ancora non abbiamo detto l'importo. Quanto spetta di contributo a questo ipotetico soggetto e in generale a tutti questi iscritti alla gestione artigiani e commercianti? Bene, in questo senso non è finita qui perché bisogna applicare delle percentuali, quindi prendiamo la riduzione di fatturato, aprile 2020 contro aprile 2019, calcoliamo la differenza, su questa differenza applichiamo una percentuale, quale? Il 20% se i ricavi sono non superiori a 400.000 euro, 15% e 10% rispettivamente se il fatturato è compreso tra 400.000 e 1 milione, oppure tra 1 milione e il limite massimo che è quello dei 5 milioni. Continuiamo allora nel nostro esempio di prima, così ritorniamo sul pianeta Terra. Ipotizziamo sempre questo fatturato di 360.000 euro. Dobbiamo applicare quindi quale percentuale? Il 20%, perché rientra nella fascia entro i 400.000. La riduzione quant'è? 30.000 meno 10.000 uguale 20.000, applichiamo il 20%, il contributo spettante è 4.000 euro. Quindi questo soggetto che ha avuto questa drastica riduzione di fatturato si vedrà riconosciuto un bonus, potremmo chiamarlo un'indennità, di 4.000 euro. Facciamo un paio di precisazioni. Innanzitutto diciamo che l'importo minimo di questo contributo è comunque di 1.000 euro per le persone fisiche e 2.000 euro per i soggetti diversi dalle persone fisiche, quindi società insomma, in generale. E inoltre, come potete vedere nella slide precedente, non si applica il criterio della riduzione di fatturato alle partite IVA che nascono nel 2019. Quindi questo è un altro elemento interessante. Una domanda, dottor Magnesi, mi perdoni, questo bonus di 4.000 euro, questo imprenditore come lo riceverà? Eccoci qua, esatto. Guarda, l'ultima frase della slide è come si ottiene il contributo. Dulcis in fundo. Allora, qui dobbiamo aspettare l'Agenzia delle Entrate, perché l'Agenzia delle Entrate metterà a disposizione un'apposita funzionalità, quindi un software, che bisognerà compilare, inserendo tutti i dati richiesti. Ancora stanno lavorando sulle bozze, ho visto questa mattina un incontro del Consiglio dell'Ordine, ancora stanno definendo le modalità operative. Comunque, in buona sostanza, sicuramente mi aspetto di trovare tutti quei una sorta di autocertificazione di tutti quei dati che sono le condizioni indicate prima. In questo senso la domanda va presentata telematicamente, quindi qui nella stragrande maggioranza dei casi il contribuente insomma, avrà bisogno anche del supporto del professionista per la predisposizione e la trasmissione telematica della domanda, quindi su questo occorrerà fare sicuramente tanta attenzione, anche perché i dati da dichiarare sono delicati sicuramente. Ok, e questa era la prima misura di sostegno per gli artigiani e commercianti. Adesso salutiamo gli artigiani e commercianti e andiamo invece ai soggetti iscritti alla gestione separata dell'INPS. Ok, allora questi soggetti nel mese di marzo del 2020 avevano diritto, sempre per il DL Cura Italia, a un'indennità di 600 euro, sempre erogata dall'INPS. Cosa succede ad aprile? Anche qui rinnovo, quindi è uno standard più o meno questo, rinnovata l'indennità di ulteriori 600 euro per chi aveva già diritto insomma, alla domanda precedente. Le modalità, anche in questo caso simile, dovrebbe essere automatica, quindi chi ha già presentato la domanda a marzo dovrebbe teoricamente in modo automatico ricevere gli ulteriori 600 euro.
sempre dico attenzione perché aspettiamo ulteriori aggiornamenti, ma dovrebbe essere così. Cosa succede invece per il mese di maggio del 2020? Ecco, qui cambiano nuovamente le carte in tavola, perché il legislatore ha tanta fantasia, quindi fa sempre tante tecniche differenti, giusto per rendere le cose un po' più complicate. Per il mese di maggio spetterebbero 1.000 euro, ma quando solo a fronte di una riduzione di almeno il 33% del reddito del secondo bimestre 2020, quindi marzo e aprile, rispetto al reddito del secondo bimestre 2019. Perché sottolineo, stresso le parole reddito e bimestre? Perché qui siamo quasi alla follia. Se prima la riduzione era sul fatturato e quindi uno dice ok, mi guardo insomma quello che ho fatturato, ho scontrinato in quei mesi, calcolo la differenza, posso arrivarci. Qui la situazione è molto differente, perché qui si parla di reddito, addirittura dovremmo tenere conto dei costi nei 2 mesi di marzo e aprile, comprensive per esempio di quote di ammortamento. Ripeto, io per primo che faccio questo per mestiere mi chiedo chissà come farò a calcolare questi valori. Ce la faremo, ma non è semplicissimo. Quindi immagino il soggetto che per la prima volta si ritrova a leggere questo DL come strabuzzerà gli occhi. Esatto, mischinazzo direi. Ho una domanda da parte di un'amica. Stefania scrive: salve a tutti e complimenti, mio marito gestisce una struttura ricettiva, i contributi possono essere richiesti anche da noi? Strutture ricettive, sì, sicuramente la struttura ricettiva rientra tra i soggetti che possono richiedere le indennità, quindi a seconda della gestione di appartenenza possono essere richiesti i contributi, quindi sì, perché dovrebbe essere esclusi, anzi proprio loro sono stati molto danneggiati, quindi se sussistono tutti i requisiti che ho rapidamente accennato poc'anzi, che comunque dico sempre andiamo ad approfondire ogni singolo articolo, eccetera, se ci sono quelle condizioni, assolutamente spettano gli aiuti. Tra l'altro, dottore, se vuole dare anche un'email alla quale può essere contattato per qualunque domanda, approfondimento o consulenza. Certamente, allora, è riportata anche nella slide qui in basso, forse è un po' piccolo, non si vede benissimo, comunque è marco.magnesia, quindi nome.cognome, @studiuniti.net. Perfetto. Avete anche una pagina Facebook, Studi Uniti, giusto, dottori Sì, commercialisti? Studi Uniti, dottori commercialisti. Perfetto, quindi chiunque avesse domande da fare, da porre per interpretare al meglio questo decreto è libero di iscrivere direttamente a Studi Uniti. Un'altra Assolutamente. domanda avrei, che questa Sì. me l'hanno fatta stamattina, Sì. in merito alle start-up. Le start-up sono tutelate in qualche maniera? Sono state previsto qualche aiuto possibile? Oppure Allora, sicuramente tutte quelle attività che sono fatte da un paio di mesi a questa parte e quindi hanno vissuto proprio il peggio del peggio come avvio di un'attività? sì, sicuramente diciamo le costituite nel 2019 rientrano in qualche misura nelle varie agevolazioni e l'abbiamo già detto. Per quelle del 2020 qui la situazione è un po' più complicata, devo essere sincero, quindi su questo io aspetterei di vedere un po' le vari decreti attuativi che metteranno in campo l'Agenzia delle Entrate, l'INPS piuttosto che altro, e cercheremo di capire meglio se sarà spettante o meno anche per chi nasce solo adesso nel 2020. Alcune misure con il DL Cura Italia spettavano per i soggetti che erano costituiti entro la data del 27 febbraio, ad esempio. Per le altre però non posso far altro che dire aspettiamo e vediamo un po' con dei decreti attuativi appunto di capire meglio le effettive date delle nuove misure. Anche perché leggevo un articolo del Sole 24 Ore in cui si polemizzava sul fatto che saranno necessari 98 decreti attuativi per dare, diciamo, l'avvio a tutte le misure previste da questo decreto. Quindi attenzione, bisogna vedere poi i vari enti come gestiranno le varie misure. Esattamente. Continuando il viaggio all'interno delle misure di sostegno, i prossimi soggetti sui quali volevo fare un rapido accenno sono i professionisti con cassa privata. Qui ci rivolgiamo in buona sostanza ad avvocati, architetti, ingegneri, commercialisti, eccetera, quindi tutti quelli che hanno appunto una propria cassa di appartenenza. Questi soggetti
per questi soggetti per il mese di marzo c'è stato un contributo grazie all'articolo 44 del DL Cura Italia. Questo è stato rifinanziato ulteriormente, quindi dovrebbe esserci copertura anche per i mesi di aprile e maggio. Ora, in questo caso però ogni cassa si è mossa con un certo grado di autonomia circa le modalità, le istanze, le erogazioni, eccetera. Quindi in questo senso noi dobbiamo necessariamente rinviare ad attenzionare i portali, insomma, delle singole casse di appartenenza per verificare le modalità di accesso e di eventuale rinnovo delle misure per i mesi successivi. E qui ci fermiamo per quanto riguarda le erogazioni effettive, quindi finanziarie, nelle tasche dei soggetti che ci ascoltano. E passiamo a un'altra tipologia di sostegno. Questo è di particolare interesse, il credito d'imposta per i canoni di locazione. Questa misura era già presente nei precedenti DL, però prevedeva un limite. In pratica il credito d'imposta del 60% a fronte del pagamento dei canoni di locazione spettava solo per botteghe e negozi in categoria catastale C1. Ora, qui dove sta l'elemento di grande interesse per tutti, che è stata eliminata questo limite, insomma, della categoria catastale C1. Adesso tutti quelli che sono, insomma, dei locali commerciali, quindi ad uso non abitativo, possono avere accesso a questo credito d'imposta e quindi spetta, ripetiamolo, un credito d'imposta del 60% a fronte del pagamento dei canoni di locazione dei mesi di marzo, aprile e maggio del 2020. Credito d'imposta che significa che a fronte di questo pagamento presento un'apposita istanza all'Agenzia delle Entrate e ottengo appunto questo credito che posso utilizzare con un F24 per esempio per pagare tasse, contributi eccetera. Questo per quali... Perdoni, dottor Bagnese, per perdono, non ho sentito bene, puoi ripetere? Sì, in riferimento a quali mesi? Abbiamo detto mesi di marzo, aprile e maggio del 2020, quindi i canoni relativi a queste mensilità. Nella richiesta c'è una data specifica entro la quale bisogna presentarla? Allora, considera che in questo caso ancora una volta l'Agenzia delle Entrate ancora deve mettere a disposizione il relativo modellino per presentare l'istanza, quindi anche qui rientriamo nei soliti 98 decreti attuativi, eccetera, eccetera, che serviranno per mettere in piedi e fare diventare effettiva questa misura. Quindi per il momento è annunciata arriverà. Quindi comunque a prescindere l'inquilino dovrà pagare l'affitto per questi mesi, poi successivamente dovrà richiedere il credito d'imposta e recuperarlo dalle tasse. Assolutamente sì, anche se c'è uno spiraglio, una novità, perché con questo decreto rilancio è stata introdotta la possibilità di effettuare la cessione del credito d'imposta e questo è molto importante perché con l'accordo con il locatore, chiamiamolo inquilino, può pattuire appunto di cedere il 60% di credito al proprietario dell'immobile e quindi pagare solo il 40%, quindi se io ho un canone di 1.000 euro al mese pagherò 400 euro, i 600 euro che io non pago li cedo virtualmente sotto forma di credito al proprietario dell'immobile. Quindi anche qui ci sarà, tramite un apposito software dell'Agenzia delle Entrate, un modo per indicare che si effettua questa cessione del credito e quindi di fatto richiamiamolo l'inquilino, invece di pagare 1.000 euro di canone ne paga 400, quindi una minore uscita in contanti, però dall'altra parte cederà appunto il 60% di credito al proprietario e quindi il beneficio in qualche modo continua a permanere e passa in capo al proprietario. Questa è una misura interessante. Anche perché fondamentalmente il problema è che se non posso pagare l'affitto, non posso pagarlo perché non ho i soldi. Quindi se devo anticipare questo pagamento per poi recuperarlo dalle tasse, diventa comunque un problema. E di queste realtà ne ho sentite a decine e decine in questi giorni, perché non so se lei sa, dottore, che
Questo programma va avanti da 2 mesi e in 2 mesi abbiamo ospitato praticamente chiunque, di qualunque estrazione sociale e soprattutto di qualunque estrazione e categoria merceologica. Abbiamo avuto praticamente qualunque tipologia di imprenditore, con tutti i problemi del caso, perché naturalmente abbiamo cercato di coinvolgerli in un pensiero un po' più positivo, anche se non è stato facile, e tantissimi non sono proprio riusciti ad uscire da questo pensiero negativo e soprattutto di scoraggiamento totale e planetario. Quindi abbiamo sentito tutte queste storie e tutte, la maggior parte di queste storie erano legate appunto all'affitto. Non poter pagare l'affitto è comunque quella cosa che ti fa soffrire maggiormente, perché specialmente quelli che sono sempre stati abituati a pagare in maniera puntuale, perché sanno materialmente che il vero proprietario della tua attività commerciale in realtà è il proprietario di casa, che sia una pizzeria, che sia un ristorante, una gelateria o un ufficio di qualunque altro genere. Purtroppo è così. Quindi comunque la tua tranquillità, la tua serenità è anche influenzata da quello che è il tuo rapporto con il padrone del lavoro. E quindi questa sofferenza recava questo problema. Materialmente il problema non era semplicemente recupererò i soldi dopo, il problema è materialmente avere la liquidità per poter sostenere questi costi, perché fino a quando erano 15 giorni, un mese era diventato quasi sostenibile, quasi, ma 3 mesi diventa un grande problema. Questa notizia di poter cedere il credito d'imposta è una cosa molto importante. Credo sia forse la tematica più sensibile di tutta la conversazione, a mio parere, proprio perché l'ho sentita vicina a causa di tutti questi amici che hanno avuto questo problema. Dottore, Sì, Francesco, sfondi una porta aperta, perché qui il meccanismo del credito d'imposta, noi che facciamo questo per lavoro sappiamo che è un meccanismo che viene utilizzato veramente troppo di frequente, cioè viene chiesto all'imprenditore di pagare, quindi anticipare le spese, poi rendicontare queste spese e solo a fronte di ciò ottiene un credito d'imposta, che però non è liquidità effettiva, quindi a fronte di un'uscita di liquidità dell'imprenditore, dall'altra parte al più c'è un credito. E questo è un tasto dolente, però ripeto, purtroppo è una realtà con la quale dobbiamo convivere. Nella stragrande maggioranza dei casi sono queste le misure che vengono utilizzate, perché sono finanziariamente meno impegnative per lo Stato. Quindi, insomma, bisogna sfruttarle per quello che sono. In questo senso, sicuramente la possibilità della cessione diventa interessante, perché la qui gestione la curano rispettivi commercialisti, giusto? Se ne devono occupare loro di questa cosa. sì, sì, anche in questo caso ci sarà bisogno di presentare un'apposita istanza all'Agenzia delle Entrate, sia per ottenere il credito che per cederlo. Ripeto, ancora sulle modalità non ti so dare delle indicazioni precise, anche perché poi sono un po' anche tecnicismi. Dipende molto dall'Agenzia delle Entrate e come si muoverà. Su questo un paio di precisazioni però, perché sono importanti, sul credito d'imposta, perché spetta a determinate condizioni, quindi queste diciamole. Bisogna essere soggetti esercenti di attività di impresa, arte e professione, quindi non dove abito, insomma, ok? I ricavi e i compensi non devono essere superiori a 5 milioni di euro per l'anno 2019, quindi ritornano i 5 milioni di euro come limite massimo. E altra condizione, su questo attenzione, infatti lo sottolineo nella slide, diminuzione del fatturato. È necessaria una diminuzione di fatturato dei corrispettivi nel mese di riferimento, quindi i singoli mesi, di almeno il 50% rispetto allo stesso mese del periodo di imposta precedente. Quindi è una buona misura, è importante, interessante, però attenzione alle condizioni. C'è un nota bene: le strutture alberghiere e agrituristiche non applicano questa condizione della diminuzione del fatturato, quindi è un limite, ma non c'è per le strutture alberghiere. È evidente il motivo, sono le strutture alberghiere e agrituristiche sono tra le attività più danneggiate, quindi evidentemente si è voluto dare un maggior supporto da questo punto di vista. Forse i grandi esclusi però sono i ristoratori, così, in realtà. Sì, nel senso il limite rimane, però ecco, diciamo che nella stragrande maggioranza dei casi o i ristoranti hanno dovuto chiudere battenti per questo periodo, o comunque hanno dovuto limitare fortissimamente la loro attività, limitandosi a un servizio a domicilio piuttosto che altro, che Certo. come molti di voi sicuramente
avranno vissuto sulla propria pelle, non è sufficiente, no? Non basta, soprattutto in una località come quella di Palermo, comunque in generale della Sicilia, dove il contatto col pubblico, con il cliente, con l'amico è fondamentale. Il problema reale dell'innovazione è quello legato naturalmente a fare sì che la situazione dei costi rimanga esattamente uguale, quando invece praticamente gli introiti si sono ridotti anche di un terzo. E questa cosa è un grossissimo problema, perché le spese bisogna ridurle. Ridurle vuol dire andare a pattuire nuovamente un nuovo contratto di affitto e sicuramente i licenziamenti, perché i licenziamenti sono fisiologici, quindi il non licenziamento, la non possibilità di licenziare è un grossissimo problema per i ristoratori. Lo comprendiamo. Hai ragione. Sulla parte del licenziamento Teresa sicuramente è più preparata di me. Sappiamo che in questo caso il limite è correlato agli incentivi che sono dati. Giusto, Teresa? E anche, sì, ma soprattutto il volere del legislatore era quello di limitare i danni di questa emergenza. All'inizio si disse nessuno perderà il proprio lavoro a causa del coronavirus. E questo stanno tentando di farlo, però un grosso peso e purtroppo è sul datore di lavoro, devo ammetterlo. E non va bene, in questa maniera non va bene assolutamente, perché non stai agevolando, anzi lo stai appesantendo ulteriormente sotto questo aspetto, perché Sì, forse sarebbe il caso, perché naturalmente come c'è un adeguamento da parte dei ristoratori, dei locali, delle attività commerciali che si stanno riadeguando a questa nuova normalità, che è cambiato tutto, cambia il sistema, molti ristoratori si sono trasformati in take away piuttosto che delivery o altro. Naturalmente l'adeguamento ci deve essere sia da parte del ristoratore ma anche da parte dei dipendenti. I dipendenti okay, comunque diciamo che già hanno subito un danno, perché comunque in cassa integrazione si percepisce l'80% in termini lordi, ma che poi in termini netti si giunge addirittura al 50%, perché poi non sono applicabili, quindi insomma anche i dipendenti stanno subendo e bisogna in qualche modo... Veramente sono sempre per reinventarsi e l'adeguamento. A me piacciono quelle persone, sia gli imprenditori che i dipendenti, che riescono a trovare dalla crisi l'opportunità. Io penso che slegare i legami in questi casi sia la cosa migliore in assoluto. Quindi il licenziamento penso che poteva essere la soluzione per uno e per l'altro. Uno, perché comunque a un certo punto, se io l'avessi reputato valido, nel momento in cui quel dipendente mi fosse tornato nuovamente utile, l'avrei ricercato. Due, perché in quel caso il dipendente è libero di poter andare a lavorare da un'altra parte e magari adeguarsi a qualche altra forma di lavoro. A differenza invece in questa maniera, tutti fermi e statici in questa posizione, ed è solamente un ulteriore peso. Ricordiamo che il divieto del licenziamento vige per i licenziamenti per motivi economici, quindi quello tipico del licenziamento per giustificato motivo oggettivo. Le dimissioni sono consentite e il licenziamento per giustificato motivo soggettivo e per giusta causa anche quello è consentito. Lo capisco, però in qualche modo bisognava tutelare anche i dipendenti. Tamponare anche l'emergenza. E tamponare, sì. Va bene, allora io chiudo in questo modo la parentesi relativa alle misure di sostegno, quindi le indennità e i contributi, però adesso ho un'altra piccola parentesi da aprire in merito alle misure fiscali e alle proroghe dei termini di pagamento. Questa è la parte forse un po' più noiosa, io cercherò di essere rapido in modo tale da non appesantire troppo. Parliamo innanzitutto dell'IRAP, perché su questo è stato fatto un intervento che per certi versi è interessante. Infatti, con il DL Rilancio, per i soggetti esercenti attività di impresa, arte e professione, con un volume di ricavi non superiore a 250 milioni, quindi un tetto veramente altissimo, non sono dovuti i versamenti del saldo IRAP del 2019 e del primo acconto IRAP per il 2020. Quindi qui dobbiamo fare un attimo una precisazione, perché sul primo acconto IRAP 2020, quindi il 40% dell'IRAP, questo è stato abbuonato, possiamo dire, in modo definitivo, e questo è stato confermato. Per quanto riguarda invece il saldo IRAP 2019, l'abbuono riguarda soltanto l'eventuale differenza a saldo rispetto agli acconti che già sono stati versati per il 2019.
in buona sostanza, chi è che ne trae un maggior beneficio? Sicuramente i soggetti che hanno aperto la propria partita IVA nel 2019, per esempio, quindi coloro che ancora non hanno versato nulla a titolo di IRAP per il 2019 e che si trovano a dover versare tutto il saldo. Non lo verseranno integralmente, è stato completamente abbonato con il DL rilancio. Mentre, per completare l'esempio, un soggetto che già ha versato 900 euro, per esempio, di acconto IRAP, se il totale IRAP 2019 è 1000 euro, la differenza a saldo è solo 100 euro, quindi solo quei 100 euro verrebbero abbonati. Questo è stato chiarito in lungo e in largo, quindi questo è certo. Comunque la misura presenta sicuramente degli aspetti positivi perché a giugno, quando ci troveremo a versare il saldo IRAP e il primo acconto IRAP 2020, sono soldi in meno che ci rimangono in tasca, quindi sicuramente una misura comunque interessante da tenere a mente. Altra slide in merito alle proroghe di cui vi ho accennato. Allora, innanzitutto i versamenti che sono stati sospesi dal precedente DL liquidità non sono rinviati più al mese di giugno, entro il mese di giugno come era in precedenza, ma sono prorogati ulteriormente e slittano al 16 settembre del 2020, da versare o in unica soluzione al 16 settembre oppure attraverso una rateizzazione in un massimo di 4 rate. Quindi anche qui si cerca di venire incontro un po' alle difficoltà di liquidità che prima chiedevano all'imprenditore di presentarsi a giugno con un mazzetto di soldi da versare per tutte queste versamenti che sono stati prorogati, quindi si parla per esempio dell'IVA piuttosto che delle ritenute per i lavoratori dipendenti eccetera. Queste quindi subiscono un ulteriore slittamento in avanti ed è qualcosa di sicuramente positivo e interessante. Altra proroga è relativa alla sospensione dell'attività di riscossione. Allora, in questo caso la sospensione dell'attività del riscossione che era prevista dal DL Cura Italia viene prorogata fino al 31 agosto del 2010, quindi le rate concesse dalla riscossione si spostano ad un periodo successivo al 31 agosto. Ci sono anche altri aspetti interessanti che riguardano per esempio la rottamazione ter. Ci sono delle rate che scadono all'interno dell'anno 2020, in questo caso è stato precisato che è possibile fare slittare tutti questi pagamenti al 10 dicembre fino al massimo il 10 dicembre del 2020 senza decadere dai benefici. Quindi anche qui questo insieme di proroghe sono diverse, diciamo molto combinate tra di loro, ma comunque danno un po' di respiro ai soggetti che in teoria si trovano in questi mesi già a dover impegnare delle risorse finanziarie. Chiudo con ulteriori due... Sì. Dottor Pugliese, mi perdoni per l'interruzione. Una domanda da parte di una delle nostre condivisioni, naturalmente nelle varie fonti arrivano commenti un po' ovunque. Sì. Questo mi sembra un po' abbastanza pertinente. Ho 2 appartamenti in affitto a Milano, non mi pagano da 2 mesi, scusa Covid, quindi non causa Covid, ma scusa Covid. Per questo genere di soggetti, di praticamente contratti d'affitto fra privati, esiste qualche sistema o anche loro non sono tutelati? Perché questo qua è un grandissimo problema effettivamente. Sì, questo è un problema, qualcuno diciamo ci prova, come si suol dire, però quello che io posso dire è che in questi decreti che sono usciti le misure sono rivolte fondamentalmente alle imprese, perché sono le imprese a essere state danneggiate dalle misure. I dipendenti in qualche misura sono stati tutelati, come ha detto benissimo poco fa Teresa. Gli imprenditori sono stati un po' lasciati da soli, hanno dovuto chiudere, non hanno potuto continuare la propria attività, hanno comunque subito una riduzione di fatturato drammatico. Quindi gli affitti privati no, insomma no, in questo caso bisognerà purtroppo attivarsi per riuscire a recuperare le somme dovute. Purtroppo su questo non ci sono altre informazioni da poter dare. Benissimo Giovanna, spero tu abbia ascoltato. In questo momento non ci sono soluzioni in merito, bisognerà attivarsi diversamente. Sì, effettivamente però per alcuni soggetti, fino a quando si tratta di 2 appartamenti, bene o male può essere un po' più sereno, ma quelle persone che si ritrovano a vivere di soli affitti d'appartamento e magari ne hanno 5-6 e però legati a questi ci sono i mutui,
naturalmente nasce la difficoltà. Sì, oddio, sui mutui in realtà ci sono state delle misure che hanno permesso di sospendere le rate di pagamento del mutuo, quindi bisognava rivolgersi al proprio istituto di credito e richiedere una sospensione. Quindi anche da questo lato, ecco, ci si può difendere sicuramente. Dal lato dell'incasso è un po' più complicato, però dal lato del mutuo invece ci sono state delle misure precedenti, questo lo posso confermare. Certo. Detto questo, dicevo, volevo chiudere con gli ultimi due punti, il registratore telematico e la TOSAP. Allora, come molti di voi sapranno, perché sicuramente sono dotati del registratore telematico, comunque sanno di doversi dotare del registratore telematico, il termine originariamente previsto per il 30 giugno per adeguarsi all'adozione del registratore telematico viene spostato alla fine dell'anno, quindi diciamo entro la fine dell'anno ancora ci sarà la possibilità di utilizzare il vecchio registratore di cassa, però ricordandosi mensilmente di trasmettere i dati dei corrispettivi telematici. L'ultima, la TOSAP, voglio accennare solo rapidamente la TOSAP perché molti locali magari hanno appunto spazi all'esterno che ora saranno ancora più utili visto l'emergenza. In questo caso è stata abbonata la TOSAP per il periodo compreso tra l'1 maggio 2020 e il 31 ottobre del 2020, quindi sono esonerati dal pagamento, e questo è molto interessante per chi utilizza spazio pubblico come ristoranti, bar con posti a sedere all'aperto. Ed inoltre sono previste delle modalità agevolate per chiedere un ampliamento degli spazi già utilizzati, quindi questo per chi potesse avere bisogno sicuramente è molto interessante. Faccio notare, e chiudo qui, che la TOSAP è stata abbonata dall'1 maggio al 31 ottobre. Peccato che già a marzo e ad aprile i ristoranti, per esempio, erano chiusi, quindi come mai non hanno usufruivano. abbonata anche marzo ed aprile è un mistero che resterà irrisolto. Con questo, Francesco, io ho concluso, perché poi veramente entriamo troppo nel dettaglio e diventa pesante. Volevo fare quel solito intervento che faccio nel raccontare cosa stiamo facendo oggi. Siamo sempre qui e abbiamo avuto a disposizione oggi, abbiamo avuto la grandissima fortuna di avere a disposizione due grandissimi professionisti e soprattutto appassionati del loro lavoro, che lo fanno veramente con tutta la passione del mondo. Io ho la fortuna di conoscerli personalmente ed è una cosa meravigliosa avere la possibilità di usufruire di tanta professionalità così, semplicemente per il puro spirito di condivisione. Siamo qua oggi per parlare delle misure previste dal decreto rilancio e probabilmente approfondiremo questo tema ulteriormente, perché penso che sicuramente ci risentiremo qualche altra volta, perché è molto importante. Io quello che dico sempre, lo dico da anni, ritengo che un buon 30, se non il 40% del successo di una buona impresa è data anche dall'aiuto, dalla consulenza che può dare un vero commercialista. Un vero commercialista non è un commercialista, è proprio quello che va cercando tutte le strategie, tutte le formule per rendere più chiaro quelle che sono questo genere di leggi e regolamentazioni che regolamentano appunto l'impresa, che non è una cosa semplicissima. Anzi, fare impresa non vuol dire solamente vendere prodotti, non vuol dire semplicemente fare pizze, non vuol dire semplicemente essere bravi in qualcosa, ma vuol dire materialmente conoscere tutto il sistema economico. Tutto non lo puoi conoscere mai. Allora, per fare questo ti affidi ai professionisti. Oggi abbiamo la fortuna di averne due che ci hanno spiegato quelle che sono le linee guida, quelle principali per quanto riguarda il mettersi a posto, tra virgolette, e cercare di avere determinate agevolazioni in questa fase di ripartenza. Fase molto dura per tantissimi, perché è addirittura in alcuni casi può essere vista come una nuova startup, una nuova ripartenza, ma in altri casi è ancora peggio, perché quando parti da zero, che stai per aprire un'attività, non ti aspetti nulla, hai tutto l'entusiasmo del mondo per aprire una nuova attività, ma non è la stessa cosa di partire scoraggiati al massimo come in questo caso, perché hai tutte le problematiche del lavoro ridotto a causa dei posti a sedere, hai tutte le problematiche legate alla sicurezza, nel frattempo hai i controlli, nel frattempo non sai che cosa fare e quindi vai chiedendo in giro. È un momento molto difficile e quindi in questo momento bisogna assolutamente affidarsi ai professionisti. Oggi ne abbiamo due qui e sono il dottor Marco Magnese e la dottoressa Teresa Pegna, che ci hanno dato questa grandissima possibilità di attingere dalle loro informazioni.
E abbiamo Giorgia Liotto che scrive dottoressa Vegna, come faccina. Salutiamo Giorgia. Scrive alla dottoressa Vegna. E niente, quindi io vi ringrazio non solo per quello che avete fatto oggi mettendo a disposizione nostra la vostra presenza, ma proprio per come fate il vostro lavoro. Questa è una cosa che dico sempre, perché a noi piace fare emergere le eccellenze siciliane, anche voi siete delle eccellenze siciliane. L'eccellenza è tutto quello che è fatto facendo la differenza, e voi nel vostro lavoro fate la differenza. A voi la parola. Grazie Francesco. Grazie Francesco, è stato un piacere anche per noi avere questa opportunità. Quello che voglio sottolineare è che capisco la difficoltà delle imprese, proprio la vivo in prima persona. Io ho un livello di empatia immenso con i miei clienti, però la forza che troveranno adesso per rilanciarsi servirà anche in futuro. Cioè, chi adesso riesce a sopravvivere, a fare di questo che è diventato un fardello un'opportunità per il futuro, queste imprese saranno premiate. Questo è certo. Dottor Magnesi. Beh, mi unisco a quello che ha detto Teresa. Noi siamo qui anche per questo, per cercare di dare un po' di forza e qualche spiraglio, qualche spunto agli imprenditori, dando delle indicazioni su come affrontare questo periodo e la ripresa, soprattutto la ripresa. Quindi forza, ce la facciamo. Ma assolutamente sì, è quello che diciamo noi di continuo, ce la dobbiamo fare. Noi promuoviamo l'economia siciliana in ogni sua forma, dalle imprese agli artigiani, aziende di servizi, prodotti promossi in prima persona, come vi dicevo prima. Oggi sono andato a cercare appunto questo prodotto qua che è fantastico, ne avevo sentito parlare nel gruppo. Poi la cosa meravigliosa di questo gruppo è che magari pensavi di essere esperto e di conoscere tutte le eccellenze siciliane, invece ogni giorno ne spuntano di centinaia nuove, e quindi noi promuoviamo questo. Mandiamo avanti tutto quello che è eccellenza siciliana in ogni sua forma, anche il turismo. Promuovere il turismo interno quest'anno sarà una cosa importantissima. Se abbiamo 2 o 3 giorni, passiamoli in Sicilia. Sono luoghi fantastici, luoghi meravigliosi, luoghi che non abbiamo mai visto, però se è il caso, ma sei mai stato a Barcellona? Sì, a Barcellona ci sono stato, e poi magari non conosci Barcellona Pozzo di Gotto, e quindi nascono queste problematiche legate anche a questo. Quindi è una sorta di scuotimento della coscienza, quella di Io Compro Siciliano, che è un movimento culturale legato proprio appunto a una scelta consapevole, un consumo consapevole, ed è qui che bisogna premere, bisogna lanciare questo messaggio di positività per quanto riguarda tutti, a qualunque livello, a qualunque categoria merceologica e a qualunque estrazione sociale. Io compro siciliano, quello è il messaggio fondamentale. E quindi niente, vi ringrazio nuovamente, ringrazio tutti gli amici che ci hanno seguito, quelli che hanno interagito, e poi daremo appuntamento per il prossimo appuntamento quando deciderete voi appunto la data, perché ci teniamo, soprattutto perché dobbiamo approfondire questo argomento che è molto molto importante. Ricordate nuovamente i vostri contatti, le vostre email e soprattutto la pagina Facebook, ricordateli voi per favore. Allora, il nostro studio si chiama Studi Uniti, in via Notarbartolo 15 a Palermo. Le nostre email sono teresa.vegna@studiuniti.net. E la mia mail invece è marco.magnesia@studiouniti.net. Siamo un pool di professionisti, diciamo che non siamo soltanto noi due, il nostro studio è uno studio multispecializzato, siamo in quattro siamo i soci fondatori, tutti specializzati in settori diversi, quindi siamo tutti giovani, questa è la nostra caratteristica, e soprattutto appassionati, come dicevi poc'anzi. Giovani ed appassionati, la differenza è proprio lì, signori. Affidiamoci a giovani ed appassionati. Grazie ancora ragazzi, buona serata, e grazie a tutti gli amici. Grazie a voi, grazie a voi. Francesco.